Bagno di folla ieri sera in piazza Garibaldi per rendere onore al santo patrono della città, San Michele Arcangelo. La processione, che si è svolta lungo il tradizionale percorso del centro storico, è stata aperta da una novità. Un folto gruppo di giovanissimi devoti hanno portato a spalla un piccolo simulacro del santo in segno di adorazione. Davvero numerosi fedeli di ogni età, tantissimi quelli prevenienti da varie parti della provincia, hanno reso omaggio a San Michele partecipando al corteo religioso dietro al simulacro del santo, dove erano presenti, oltre a sua eccellenza il vescovo Mario Russotto e il sindaco Michele Campisi, numerose autorità religiose, civili e militari. Come di consueto la processione si è conclusa con lo spettacolo dei giochi pirotecnici che hanno praticamente chiuso le celebrazioni per il santo patrono della città.